Solo l'intervento del legittimo proprietario ha scongiurato la tragedia, ma nei boschi sopra il lago di Rocca ora c'è apprensione per due cani che negli ultimi giorni hanno creato più di un problema. L'ultimo episodio in località Pontera, dove i due alani, entrambi di grosse dimensioni, hanno aggredito un uomo di 65 anni. Sono le 3 del pomeriggio quando si scatena l'inferno. L'alano prima aggredisce un cane di piccole dimensioni, poi si lancia sull'uomo che riesce a difendersi grazie a un palo di ferro, una mossa che gli consente di prendere tempo e di barricarsi in casa. Sul posto poco dopo arriva il legittimo proprietario. Con lui nel fuoristrada c'è un amico che prima lo aiuta a braccarli, ma poi viene aggredito a sua volta. L'uomo viene preso al braccio, trascinato a terra, finché l'alano non la zanna in testa. A salvare la situazione è il proprietario dei due alani, che riesce a riportarli alla calma, ma l'amico è ferito e ha bisogno di cure. Per questo viene portato al pronto soccorso. I due alani intanto vengono trasportati nel loro recinto sopra le rive del lago del Corlo, dove poco meno di 2 mesi fa avevano aggredito i genitori di un olandese, che ora si trova in carcere con l'accusa di tentato omicidio per aver scagliato una bomba Molotov contro il vicentino proprietario dei due cani, e proprio i due cani con la loro aggressività sarebbero stati il movente del gesto. L'episodio è stato segnalato al corpo forestale, che sulla vicenda ha già raccolto numerosi dettagli, ma nella zona c'è paura per l'ennesima sfiorata tragedia.